Introduzione. Un hadith del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 3235, contiene una supplica completa e onnicomprensiva del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. Se messo in pratica, aiuterà un musulmano a raggiungere un carattere nobile. Secondo l'hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2003, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ha consigliato che la cosa più pesante sulla bilancia del giorno del giudizio sarà il carattere nobile. È una delle qualità del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, che Allah, l'esaltato, ha elogiato nel capitolo 68, Al-Kalam, versetto 4 del Sacro Corano. E in effetti, sei di grande carattere morale. Pertanto, è dovere di tutti i musulmani acquisire e agire in base agli insegnamenti del Sacro Corano e alle tradizioni del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, al fine di raggiungere un carattere nobile. Grande supplica. Le due metà dell'Islam. La prima parte della supplica è una richiesta ad Allah, l'Eccelso, di fornire a qualcuno la capacità di compiere tutte le buone azioni e abbandonare tutti i peccati. Questa è una dichiarazione onnicomprensiva, poiché queste due possono essere considerate due metà dell'Islam. Chiunque riceva questo avrà successo in questo mondo e nell'altro attraverso la misericordia di Allah, l'Eccelso. La prima cosa da notare è che il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, sta insegnando ai musulmani l'importanza di comprendere che l'ispirazione, la conoscenza, la forza e l'opportunità di compiere azioni giuste e astenersi dai peccati provengono tutte da Allah, l'esaltato. Comprendere questo terrà un musulmano lontano dall'orgoglio, poiché il valore di un atomo è sufficiente per portarne uno all'inferno. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 266. Le buone azioni menzionate in questa supplica includono tutte quelle azioni che piacciono ad Allah, l'Eccelso, e che avvicinano alla misericordia di Allah, l'Eccelso. Include le azioni che sono obbligatorie, come la preghiera obbligatoria, le tradizioni del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, e altre azioni raccomandate. Astenersi dai peccati include tutte le azioni che Allah, l'Eccelso, detesta e allontana dalla sua misericordia. Ciò include sia i peccati maggiori, che vengono perdonati tramite il sincero pentimento, sia i peccati minori, che possono essere cancellati compiendo azioni giuste. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 31. Se evitate i peccati maggiori che vi sono proibiti, rimuoveremo da voi i peccati minori e vi ammetteremo a un nobile ingresso in paradiso. Si può comprendere che questa supplica includa un'intenzione sincera di compiacere Allah, l'Eccelso, attraverso le proprie azioni, che si tratti di compiere azioni giuste o di astenersi dai peccati, poiché le azioni hanno valore solo se compiute con una buona intenzione. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1. Amare sinceramente i poveri. La cosa successiva menzionata in questa grande supplica è la capacità di amare i poveri per amore di Allah, l'esaltato. Amare i poveri è un'eccellente indicazione della propria sincerità. Questo perché una persona non si aspetta che un povero dia loro qualcosa in cambio del loro aiuto, poiché sono poveri. Quindi coloro che aiutano i poveri con qualsiasi mezzo a loro disposizione sono più vicini alla sincerità, ovvero agiscono per amore di Allah, l'esaltato, rispetto a coloro che non aiutano i poveri. In effetti, l'amore è un'emozione molto difficile da controllare. Quindi chiunque lo controlli e ami quelle cose che Allah, l'esaltato, ama, come i poveri, ha raggiunto una fede forte. In effetti, amare per amore di Allah, l'esaltato, è un aspetto del perfezionamento della propria fede, secondo un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4681. Infatti, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ha consigliato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2352, che amare ed essere vicini ai poveri porterà ad essere attratti da Allah, l'esaltato, nel giorno del giudizio. Il loro alto status con Allah,
l'esaltato, è indicato in un altro hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 5196. Consiglia che la maggior parte degli abitanti del paradiso sono poveri ed entreranno in paradiso 500 anni prima dei ricchi, secondo un hadith trovato in Sunan ibn Majah, numero 4122. L'hadith citato in precedenza menziona anche la richiesta del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, di vivere, morire e risorgere tra i poveri. Quindi chiunque ami veramente i poveri sta seguendo le orme del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Capitolo 76, Al-Insan, versetti 8-9. E danno cibo nonostante l'amore per esso uno al bisognoso, all'orfano e al prigioniero, dicendo che vi nutriamo solo per il volto, cioè l'approvazione di Allah. Non desideriamo da voi ricompensa o gratitudine. Infatti, il santo profeta Mohammed ha sempre accompagnato i poveri e si è sforzato di soddisfare i loro bisogni. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sunan an-Nasai, numero 1415. È importante notare che questo amore deve essere dimostrato attraverso azioni, non solo parole. Un musulmano dovrebbe aiutarli in qualsiasi modo possibile, come supporto finanziario ed emotivo. Amare i poveri può anche rimuovere l'arroganza, poiché le persone arroganti non amano associarsi ai poveri. Questo era l'atteggiamento di alcuni non musulmani della Mecca che non amavano i poveri. Capitolo 43, Az Zukhruf, versetto 31. E dissero: perché questo Corano non è stato inviato su un grande uomo di cuna delle due città? Associarsi ai poveri e ai bisognosi ispira le persone ad adottare gratitudine per ciò che possiedono. Infatti, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2513, che una persona dovrebbe osservare le persone che possiedono meno cose mondane di loro. Osservare coloro che possiedono di più può incoraggiare una persona a diventare ingrata per ciò che possiede. Ciò può portare ad altri tratti malvagi come la gelosia e l'eccessivo amore per il mondo materiale che rende una persona incurante della preparazione per l'aldilà. Capitolo 20 Taga, versetto 131. E non estendere i tuoi occhi verso ciò con cui abbiamo dato godimento ad alcune categorie di loro, cessendo solo lo splendore della vita mondana con cui li mettiamo alla prova. E la provvidenza del tuo Signore è migliore e più duratura. Questo è il motivo per cui il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò a sua moglie, la madre dei credenti, Aisha, che Allah sia soddisfatto di lei, in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 1780, di prendere solo il minimo indispensabile da questo mondo per soddisfare le sue necessità e responsabilità e di evitare le riunioni dei ricchi. È importante notare che la vera persona povera è quella che si trova in uno stato di povertà e bisogno verso Allah, l'esaltato, come risultato dell'essere umiliata dall'amore e dal timore di Allah, l'esaltato. Hanno bisogno solo di Allah, l'esaltato, che li rende bisognosi. E sono spensierati quando si tratta del mondo, quindi in questo senso sono ricchi, anche se potrebbero essere finanziariamente poveri. Il perdono e la misericordia di Allah, l'esaltato. Il prossimo aspetto di questa grande supplica è per il perdono e la misericordia di Allah, l'esaltato. Questi due elementi contengono tutto ciò che è buono in entrambi i mondi. Infatti, non si possono cancellare i propri peccati senza perdono. E non si possono compiere azioni giuste senza la misericordia di Allah, l'esaltato, sotto forma di ispirazione, conoscenza, forza e l'opportunità necessaria per compiere un'azione giusta. Nell'altro mondo non si può sfuggire all'inferno senza il perdono di Allah, l'esaltato, né si può entrare in paradiso senza la sua misericordia. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 5673. Prove e tribolazioni. Il prossimo aspetto menzionato in questa grande supplica è cercare rifugio in Allah, l'esaltato, dalle prove e dalle tribolazioni.
Un musulmano dovrebbe desiderare protezione dalle prove, specialmente quelle che possono influenzare la propria fede, anche se ciò significa desiderare la morte. Andare via da questo mondo prima di essere messi alla prova nella propria fede è una grande benedizione, e gli hadith che cercano rifugio dalle prove indicano principalmente questo tipo di prove. Ad esempio, un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 3604, consiglia ai musulmani di cercare rifugio in Allah, l'esaltato, dalle prove della vita e della morte. Le prove della vita indicano principalmente quelle cose che possono influenzare la fede di una persona, come l'incredulità, le innovazioni malvagie e la persistenza nei peccati. Tutto ciò può verificarsi quando si persegue l'eccesso di questo mondo materiale. Infatti, un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2376, avverte che l'amore per la fama e la ricchezza è più distruttivo per la fede di una persona della distruzione causata da due lupi affamati che vengono lasciati liberi in mezzo a un gregge di pecore. Le prove della morte includono la perdita della fede al momento della morte e le prove della tomba. Infatti, la prova della tomba sarà difficile quanto la prova dell'Anticristo, secondo un hadith trovato in Sunan an-Nasai, numero 2064. È importante notare che, secondo l'hadith trovato in Sunan ibn Majah, numero 4077, non c'è prova che una persona affronterà in questo mondo più grande della prova dell'Anticristo. Il Sacro Corano e gli hadith del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, hanno chiarito che una prova enorme che può distruggere la fede di una persona è la ricerca dei lussi del mondo materiale. Ad esempio, in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 3158, il Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha avvertito che temeva che i musulmani avrebbero gareggiato per i lussi mondani al punto da distruggerli. Ha aggiunto che questa era la causa principale della distruzione delle nazioni passate. Infatti, il Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha chiaramente avvertito in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2336, che ogni nazione ha affrontato una prova principale e la prova principale e la prova di questa nazione è la ricchezza. In realtà, il Sacro Corano indica che ogni persona è una prova per un'altra persona. Capitolo 25, Al-Furqan, versetto 20. Abbiamo fatto di alcuni di voi persone una prova per gli altri. Avrete pazienza. Ad esempio, i ricchi sono una prova per i poveri e il non musulmano è una prova per un musulmano. Un altro versetto indica come tutte le cose che le persone considerano buone o cattive siano prove e test per loro. Capitolo 21, Anbiya, versetto 35. E vi metteremo alla prova con il male e con il bene, e a noi sarete ricondotti. Ciò significa che affrontare momenti belli e difficoltà è una prova per un musulmano. I momenti belli sono una prova che richiede gratitudine e le difficoltà sono una prova che richiede pazienza. Secondo un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2464, essere pazienti nelle difficoltà è più facile che essere grati nella facilità. È importante notare che questo non significa che un musulmano debba abbandonare completamente le cose che possono essere una prova per lui, come la ricchezza. Significa che un musulmano dovrebbe invece prendere ciò di cui ha bisogno da questo mondo per soddisfare le sue necessità e responsabilità secondo gli insegnamenti dell'Islam. Per quanto riguarda le persone, si dovrebbero adempiere ai propri doveri nei loro confronti secondo gli insegnamenti dell'Islam e dare priorità al compiacere Allah, l'esaltato, rispetto al compiacere le persone. Le persone non proteggeranno un musulmano se il musulmano agisce per compiacere le persone mentre disobbedisce ad Allah, l'esaltato. Ma Allah, l'esaltato, proteggerà un musulmano dagli effetti negativi delle persone fintanto che il musulmano obbedisce ad Allah, l'esaltato, anche se questa protezione non è ovvia per loro. Amore. Le cose successive menzionate in questa grande supplica sono l'amore per Allah, l'esaltato, amare coloro che amano sinceramente Allah, l'esaltato, e amare le buone azioni che avvicinano all'amore di Allah, l'esaltato.
Questo aspetto della supplica include tutte le cose che sono buone e utili in entrambi i mondi. Solo quando l'amore sincero di Allah, l'esaltato, è stabilito nel cuore di una persona, la porterà a compiere le azioni giuste che sono amate da Allah, l'esaltato. Chi ama Allah, l'esaltato, amerà le cose che Allah, l'esaltato, ama rispetto alle parole e alle azioni. Questo amore ispirerà a evitare i peccati, poiché dispiacere ad Allah, l'esaltato, contraddice l'avere un amore sincero per Lui. L'amore di Allah, l'esaltato, può essere diviso in due aspetti. Il primo tipo è obbligatorio per tutti i musulmani. Ciò include amare e dimostrare questo amore attraverso le azioni, adempiendo ai doveri obbligatori che sono amati da Allah, l'esaltato. Include il non gradire e l'astenersi da tutte le azioni che Allah, l'esaltato, odia, vale a dire i peccati. Pertanto, ogni volta che uno non riesce ad aderire a questo, dimostra che il suo amore per Allah, l'esaltato, è carente. Correggere questo amore richiede che uno faccia un sincero pentimento e si sforzi di adempiere a questi due aspetti importanti in modo che possa perfezionare il suo amore per Allah, l'esaltato. Il secondo aspetto dell'amore di Allah, l'esaltato, è sforzarsi di compiere azioni giuste volontarie per il piacere di Allah, l'esaltato. Adempiere ai doveri obbligatori, astenersi dai peccati e compiere azioni giuste volontarie portano a ottenere l'amore di Allah, l'esaltato. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 6502. Amare Allah, l'eccelso, significa accontentarsi del decreto di Allah, l'eccelso, poiché si sa che è stato scelto dal proprio amato, ovvero Allah, l'eccelso. Inoltre, la grande supplica menziona l'amore per coloro che amano Allah, l'esaltato. La perfezione dell'amore è amare coloro che amano Allah, l'esaltato, e detestare coloro che detestano Allah, l'esaltato. Oltre 400 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.